In un vortice, i poveri e gli altri vedevano, si eccitavano, a me ricordavo la donna di Genio in un ballo di tanti anni fa. Sentivo la mia terra vibrare di suoni ed era il mio cuore, e allora perché coltivarla ancora? Come pensarla migliore? Libertà, l'ho vista dormire nei campi coltivati, a cellulette nata, a cellulette amore, protetta dal grido spinato. Libertà, l'ho vista svegliarsi ogni volta che ho suonato, per un fruscio di ragazze e un ballo, per un compagno ubriaco. E poi se la gente sa, e la gente lo sa, che sai suonare. Suonare ti tocca per tutta la vita, e ti piace lasciarti ascoltare. Fini come campi alle urtiche, fini come un flauto spezzato, e un ridere rauco e ricordi tanti, e nemmeno un rimpianto. Bravo!